Amici di TeleSmunto, siamo con Salvatore Piazza da Piazza Armerina, un pilota della 450 di motocross che sta partecipando al campionato regionale siciliano. Buonasera, mi chiamo Salvatore Piazza e siamo entusiasti di questa scuola di Piazza Armerina, di tutti i minicross, e abbiamo i due gioiellini di punta questa sera. Uno si chiama Emiliano Martello, che è il bimbo forzato di 8 anni, e gli ho detto bimbo prodigio di Piazza Armerina, e l'altro è il ragazzino anche figlio di Leonardo. Suo papà ha partecipato alle avventure e il figlio adesso è improvvisato pilota di motocross e ci stanno dando buone soddisfazioni effettivamente. Lo sono nominato 2 o 3 settimane fa per l'iniziativa di Cristian Cutitta allo Sperone, un agriturismo rinomato a Piazza Armerina, e adesso speriamo che la scuola si possa incrementare. Allora adesso stai affrontando anche l'avventura di fare l'istruttore ai ragazzini. A passatempo sì, e poi mi danno molte soddisfazioni, soprattutto questi 3 bambini. Poi ci sono ragazzi di Niscemi, ragazzi di Cera, sono piccolini. È una bella soddisfazione quando un bambino che non sa guidare benissimo la moto si possa presentare al campionato regionale e fare settimo. Questo bambino ha partecipato, Emiliano, col completino giallo alla prima gara di campionato regionale un mesetto fa, ha fatto un'ottima 7ª posizione, ancora inesperientissimo, considera che ha neanche 4 mesi che corre, quindi già la gara è stata meravigliosa. By a jumbo jet. It wasn't easy.